Ciao amici di Piazza Affari, eccoci qui in piazza del Duomo Voghera, infatti qui sta la collegiata di San Lorento, detta appunto il Duomo di Voghera, è il principale luogo del culto cristiano cattolico della città. È stato iniziato a costruire nel lontano 1605, ma poi per mancanza cronica di fondi l'hanno ultimato solo nel 1881. Esternamente quindi possiamo notare la facciata che è appunto stata costruita nel 1880 e sopra la cupola alta 47 metri arricchita da un tiburrio ottagonale che è diventato uno dei simboli urbanistici della città. L'interno presenta tre navate e di questa chiesa bisogna citare almeno alcune cose. La prima assolutamente è la Sacra Spina, è una spina contenuta in una teca in alto e si ritiene essere una delle spine della corona di spine appunto messa sul capo di Gesù Cristo prima della crocifissione. La seconda è un grandissimo e bellissimo organo del 1833. Poi alcuni paramenti sacri custoditi in sacrestia, donati a questa chiesa da Papa Pio V, che era qui vicino di Bosco Marengo, e poi i famosi antifonari miniati che sono stati anche recentemente esposti al pubblico. Se non siete mai venuti, mai stati, se non siete di Voghera, oppure se siete di Voghera ma non avete mai visto tutte queste particolarità del Duomo, fateci un giro. Intanto che siete qua, qui vicino, in via KV69, c'è Piazza Affari. Da Piazza Affari per esempio sono arrivate già le cose leggeri, oggi sono messito pesante, ma sono arrivate delle bellissime t-shirt della The Infamous. Linea molto trend, molto streetwear, molto skateboard, molto giovane, molto allegra. Questa per esempio è la versione femminile. Questa è un'altra da donna. Ragazzi, tra l'altro da Piazza Affari in vendita a soli 10 euro. Questa e tante altre, chiaramente. Eccone un'altra. Abbiamo qui un cliente. Salve. Vuoi comprare la Piazza Affari? Ci sta, non è male. Ci sta, dai. Ci sta, ci sta. Bella, batte un 5. Quella blu è migliore, anche se non l'ho vista, la blu. Questa. Un bel colore. Sai cos'è? È femminile, però un bel colore. È un po' il colore della mia sciarpa. Bene.